fortuna universale. Chi la manda in buca al primo colpo? Knuckles, è ovvio. Per il nostro Sonic, un dolore cronico per il mio bel colpo tonico. Sì, abbiamo capito. Tails, tira tu. Non mi fido per niente di questo qui, sai? Testa! Fortunello! Non fare quella faccia! Uno a 0 per Sonic! Oh, andiamo! Hai visto anche tu che è stato il vento? Cosa? Non hai considerato la migrazione degli uccelli? È una regola base del golf. Non è giusto, uffa però! Forse devi lavorare di più sullo swing. Mi prendi in giro? Qui non c'entra niente il mio swing! È solo questione di fortuna! Knuckles, capisco che sei arrabbiato, ma Non provare a farmi parlare dei miei sentimenti! veramente vorrei solo che smettessi di rovinare il mio prato. Quella scimmia ammaestrata di Sonic mi ha battuto a golf per pura fortuna! Credevo non volessi parlare dei tuoi sentimenti. Infatti, voglio solo urlare! Capita a tutti un momento no ogni tanto. Sì, ma non è il mio caso. Oh, davvero? Quante volte hai perso con Sonic questa settimana? Sì, insomma, ti ho detto che non mi va di parlarne! Potrebbe essere un'interferenza nell'equilibrio universale della fortuna. Dici davvero? Arcigno universo? Quello che devi fare è esaurire il prima possibile la sfilza di queste stupide sconfitte e la sfortuna che hai addosso per accelerare il ritorno dell'equilibrio universale della fortuna al punto in cui era prima. Già, proprio così. È la verità. Spostare l'equilibrio universale, davvero? Ora capisco. Non posso credere di non averci mai pensato. Quando l'ago della sfortuna universale punta verso di te, devi solo fare il possibile per fargli cambiare direzione. È una di quelle cose che quando le pensi dici perché non ci ho pensato prima. Più sfrutto la mia capacità di resistere a orribili dolorose e terribili penitenze, più sento che la sfortuna mi sta abbandonando. Oh cielo, Knuckles! Stai bene? Se sto bene, vorrei dire se tu stai bene. Oppure ti senti troppo nervoso all'idea dell'imminente sconfitta che stai per subire a golf. Dammi un minuto. È difficile parlare con un polmone perforato. Senti, a me non sembri in condizione di giocare a niente. Ah! Tu pensi che io non sia in condizione di... vabbè, quello che dici tu, ma in realtà, Gaglioffo, ho finalmente riportato l'ago della fortuna in mio favore. La tua onda fortunata è finita, Sonic. Rassegnati, amico mio, perché non ci saranno che cieli sereni d'ora in poi per Knuckles. Anche con una mente potente come la mia è bene mantenere i riflessi pronti. È per questo che voi robot mi farete da avversari nel mio allenamento. Ai vostri posti, partenza! Via! Stop! Ehi! Chi mi sta calpestando i baffi? Ehi, ma nessuno sta calpestando.
Io direi che c'è un'alterazione nell'equilibrio universale della fortuna. Forza, meteore, prendete meglio la mira. Dobbiamo fare qualcosa! Finirà per farsi del male! Hai qualche suggerimento? Potresti perdere di proposito. Qualche altra idea? Cercherò di farlo ragionare, ci penso io. Knuckles, perdi tempo con questa storia della fortuna. Se ti ho battuto ultimamente è perché sono bravo. Fortunato. Bravo! Fortunato. Bravo! E infatti sto vincendo anche in questa discussione. Non hai vinto affatto perché sto ancora dicendo la parola fortuna. Possiamo parlarne fuori di qui? Sonic e i suoi amici di solito riescono a battermi sempre per pochissimo. Ma con l'equilibrio universale della fortuna in mio favore, questo è il momento propizio per attaccare. Quindi attacchiamo immediatamente con tutto l'arsenale. Prendete il Mega. Styx, devi aiutarci a fermare Knuckles il prima possibile o gli capiterà qualcosa. No, se sposterà l'equilibrio della fortuna in tempo. E se non ci riesce? Probabilmente sarà divorato da una pianta carnivora e verrà digerito nel giro di qualche settimana. E noi non vogliamo questo, giusto? Oh, non c'è niente di peggio, ma io ho fiducia in lui. Hai fiducia in un tipo che crede nella tua folle teoria. Hai appena detto che la mia teoria è folle. Wow! Senti, Knuckles, vorrei trovare un modo per farti smettere con questa assurdità prima che un asteroide ti riduca in semolino. Hai qualche idea? Ammetti che mi hai battuto tutte quelle volte solo per una questione di fortuna. Che ne dici di una bella rivincita? Torniamo sul campo da golf. Prego, prima tu. Non senti anche tu la terra tremare? Non ci casco, amico. È vero, c'è qualcosa di strano, lo riconosco. Qualcosa? Mi stai prendendo in giro? Magnifico! L'invasione procede a gonfie vele e io sono senza il mio salvagente. Nota personale, migliorare le battute diaboliche. Eggman, cosa ti fa pensare che il tuo attacco questa volta funzionerà meglio degli altri? L'equilibrio universale della fortuna, ecco cosa. Che? Anche tu credi in quella roba? Scusate il ritardo, come posso... Io sono incolume, anche se un po' impolverato, ma tanto oggi è giorno di bucato. È la mia giornata, sì. Ah, state bene, ragazzi? Ah, è stato forte. Non posso crederci. Lo avevamo in pugno. Che ci fai tu qui? Vi aiuto. Tu non puoi aiutarci, porti solo sfortuna. Ho un'idea. Visto che tu e la tua mala sorte ci siete solo di intralcio, perché non ti unisci ufficialmente ad Eggman? Bene. Se è questo che vuoi, andrò al servizio di qualcuno che sa apprezzarmi. Knuckles, torna indietro! Lascialo andare, sarà la nostra arma segreta. Attenzione, villaggio! Le vostre urla di panico e il vostro terrore isterico mi hanno così incantato e deliziato finora che vorrei esprimervi il mio apprezzamento presentando ufficialmente a tutti voi il più distruttivo e stravagante omaggio che abbia mai concepito. Ecco a voi il Mega! Chiamato così perché è il 7% più grande degli altri robot. Eggman, ho rotto con Sonic. Sono dalla tua parte adesso. Ah, un disertore che si unisce alla squadra vincente, sempre più fortunato. Carino il robotino. È nuovo? Sì, bello, vero? Diciamo che è il mio pezzo migliore. Anche se si tratta solo di un prototipo. Non l'ho ancora mai testato sul campo, ma le premesse mi sembravano buone. Inoltre, visto che in questo momento la fortuna mi sorride... Bene, ora è collaudato e i rottamini lascio a voi. In bocca al lupo, babbei! Uffa, la mia sfortuna mi segue ovunque io vada. Forse io parlerei di fortuna. In fondo abbiamo vinto noi.
Ma io ero dall'altra parte. No, che non lo eri. Ti avevo mandato in missione segreta. Talmente segreta che neanche io ne sapevo niente. Già, visto? Hai cambiato fronte e la tua sfortuna ha annientato la fortuna di Eggman. Ma in realtà tu eri dei nostri e così, perdendo, hai vinto. È vero. È vero. C'è una cosa che mi chiedo. Da dove nascono le teorie folli sulla fortuna? Quando la sfortuna lascerà me, da chi andrà? Credo di avere un'ottima risposta alla tua domanda.